carboni e deve fare appello al minatore di sopra per avere la gabbia. E quel giorno il messaggio tra sotto e sopra non è passato bene, non si sono capiti e a un certo momento l'ingabbiatore del fondo ha visto la gabbia fermarsi davanti a lui, ma non l'aveva chiesto. E quindi se non l'ha chiesto non la può usare, che ci sia il regolamento interno alla miniera, oppure questa comunicazione si faceva col telefono a manivella o col cavo che passa nel pozzo e sono i suoni di campana, un suono, due suoni. Regolamento assolutamente molto molto importante da rispettare, che non ci stavano televisioni nel pozzo in quel tempo, quindi non si vedeva cosa si passava nel pozzo. E quel giorno, come ho detto, il messaggio non è passato bene tra sotto e sopra. Questo ingabbiatore in fondo ha visto la gabbia fermarsi davanti a lui, aveva wagoncini di carbone e ha creduto che questa gabbia era per lui. Ha spinto il wagoncino di carbone, è entrato a metà, quello vuoto che era dentro la gabbia è uscito a metà e poi si sono bloccati tutti e due. E la gabbia, il pozzo è previsto per un wagoncino alla volta. Là si trova una gabbia con due wagoncini, due metà dentro, due metà fuori. Nel frattempo, quel minatore che è sopra non sa che quello di sotto prende la gabbia in corso, quindi aveva una gabbia in fondo, l'altra è sopra. A un certo momento la gabbia di sopra scende, quella di sotto deve salire e non ce la fa a salire. Volendo salire distrugge tutto quello che ci sta nel pozzo, i cavi del telefono, i cavi elettrici che fanno le scintille, il cavo che portava l'aria compressa per i martelli pneumatici in fondo e una condotta di olio che serviva a fare la bilancia idraulica delle gabbie. L'olio più la scintilla elettrica, cosa ha fatto? L'incendio. Non è un colpo di grisù, non è un'esplosione che è successa quel giorno, è stato un incendio che è stato provocato dalla distruzione della condotta di olio e dei cavi elettrici e questa distruzione è stata provocata da un errore umano, un ingabbiatore che non ha rispettato le consigne. Allora ci sta un incendio, ci sta il fuoco, da quale parte va il fumo? Verso sopra, ma si è successo nel pozzo di entrata di aria, quindi il fumo non ce l'ha fatta salire. Il fumo è stato rimandato sotto nelle gallerie. Prima è stato il fumo, poi è stato il fuoco. Il legno che si usava in fondo era legno di pino. Poi ci stava certo grisù e carbone là in fondo. Da questa parte era il pozzo di uscita di aria viziata, ci stava un ventilatore aspiratore che tirava fuori l'aria viziata. Quel giorno ha tirato fuori il fumo e poi il fuoco. Allora, quel giorno erano 275 a aver preso il lavoro la mattina e sui 275 da questa parte ne hanno potuto risalire 13. Là era tutto bloccato, poi dopo questi 13 che hanno risalito la temperatura è stata più di 1000 gradi e i cavi che mantenevano le gabbie sono sciolti, le gabbie sono scese in fondo e quindi non si è potuto scendere più. Allora, dietro quella campana che è stata fatta a Molise in omaggio ai 406 orfani della tragedia, ci sta un rotondo, era un terzo pozzo che avevano cominciato a costruire al 1954, ma ancora non era in funzione. Allora hanno detto non fa niente, scendiamo da quella parte per vedere qui sotto cosa è successo. Ma in mezzo a questi pozzi ci stava un muro di cemento, ci stava giusto un buco per passare una persona, ma tutti i soccorritori avevano la bombone di ossigeno e non ce l'hanno fatta passare, si è dovuto distruggere questo muro e ci ha voluto 15 giorni. Sono passati dall'altra parte il 22 agosto, quindi quando sono arrivati dall'altra parte erano tutti morti. E per questo ho detto che quella maschera contro il monossido di carbone di 1 o 2 non serviva a niente. Ma siamo praticamente sicuri che questi minatori sono tutti morti asfissiati il primo giorno. Poi sono tutti stati risaliti questi 262 corpi da questa scala gialla che si trova qui, ma però col tempo. Si deve pensare che la miniera è chiusa per 9 mesi, il tempo di rimettere tutte queste gallerie a posto e quando si ritrovavano questi corpi si risalivano. E sui 262 corpi che sono stati risaliti, 19 non sono stati identificati. Si sapeva chi erano, che ci sono le medaglie, ma poi quando sono risaliti erano carbonizzati, schiacciate in mezzo a tutte queste gallerie che hanno crollato.
e altri sono rimasti nell'acqua per mesi e mesi e mesi prima di essere risaliti. Ecco.